mi aveva dito de restare nascosta. Laço e parole non erano um suggerimento. Il tono conteneva lo stesso comando che aveva caratterizzato la maggior parte dei nostri anni insieme. E cus, a volta, in un abito, ci aveva costato meno de um pranzo per due ao ristorante che si piaceva una volta. Mi ero ritrovata dietro uma tenda de veluto, com i lampadari che. Riversavano pietre de luz sopra lá teste degli altri invitati. E o mio quaricei bateva, come se credesse ancora de pouter saltare fuori dalla. Sua gabia, ele habito, era de um blu esbeadito, com um gioco de paillettes modesti cercavano, de prendere la luz come meglio potevano. Ele avevo com prato de corsa, e o pomeriggio prima. Dopo Shea Fletcher, aveva usato la spaule de fronte. Alla minha, richesta de qualcosa de pi, appropriato, mi aveva dato uma cifra, e eu avevo imparato, negliani, a farla bastare. Quel giorno avevo trovato quel, vestito in una boutique de metà mercato. Taglio semplice, cuciture leggermente imperfetti. Uma sottoveste che cercava de macherare. Ele usura dei mai giorni. Lo sentivo addosso come uma peu nova che non mi rappartei neva, ma che dovevo indossare per sopravvivere alla serata. Dall'altra parte della tenda, voci bais mescolate a risate finte. Calicicei tintinavano, e o profumo rico de spese, e colonia chei sembrava impregnei. Ele aria come uma de ghiarazone de presenza. E o gala era organizzato per annunziare l'arrivo del nuovo amministratore delegato, um uomo chei, secondo la riche chiac degli inviati. Avrebbe dovuto salvare la compagnia de mio marito da uma série de trimestri fallimentari. Nome importante, sorrisi de circostanza, sguardicei si scambiavano, promesse ao de lado e linguagem verbale. Eu avrei dovuto esser la sua cornis. Lui, Fletcher, mi aveva sistemata. La giaca sulis paulis senza guardar-me. Come se sistema um quadro che não interessa. Rimane que aveva dito com uma leggerezza estudata, e la leggerezza portava com sei uma minatia soltal, não attirare ele attenzione, não far-me notare. Portar-me a cena, porta um buon vino, não offendere a isso ei ospite. E um copione che avevamo recitato in mille occasioni, ma quella sera qualcosa. Neuaria era diverso, forse era la presença de estranei, forse ele orgulho ferito de um homo chei sapeva de non poter pi, controllare tutto come uma volta. O forse era semplicemente e o fato chei search, così non regono per sempre. E poi lu vai dar. Não ao instante, não come nem feeling. Dava o amor de ei. Emerge in um ralente perfeito. Lo percebi. Prima. Uma figura chei se moveva com calma. Um esguardo chei escrutava la sala come se cercasse um ponto específico da comare. Era elegante. Ma em modo diverso da chi se esforzava de sembrare. Ela elegância era nela misura, nela sicurezza. Che não aveva bisogno de rubare la scena. Quando espunte, tra la fola, e o brúzio se abas, per um batito poi riprese, maio senti e o tempo impalidire. Se a vissem, ao grupo da Fletcher estava conversando. Ed o non potevo mover-me dalla mia ombra. Não sou si a qualcuno sember. Um contato casuale. Per me fu, é a apertura de uma ferita rimarginata. Julian, e o nome Glee, portava dietro um decênio de Riccardi, incastonati, come vetri lucenti. La passeggiati sato, la pioggia, la parole sussurrati, in uma stanza chei, sembrava, troppo piccola, perdeu sognicos, grande, la promesse chei se, saremo ritrovati, ao tramonto. Lo vide fermar-se, approximar-se da mim. Senza quei franzoli, disse de mostra, trovata,
de arte, garde. Nela diresione dela, tenda, dava-me ero nas costa. E o sul, esguardo me cercava. Me trove, parra, me trove. Te estava cercando. Disse, com um avocitei, não equivaleva a um semplitei, saluto. Era uma coisa te aveva, dentro tuta a posinza de 30 ani, a estancheza de uma reserca che não aveva, avulto, uma fine, que o parole feceiro, crolare o muro de veluto, e tute elei, ragione percoi, avevo imparato, a não esser vista-se dissoucero per um átimo. Não fu uma tragedia, não fu um miracolo, fu um brusco e dolce, richiamo ao fato chase estevo. Fletcher, não sorrise, niente sorrise, quella sera, solamente ela espressione, freda de chi, teme, ela esposizione. Não disse nulla achei, potessi scalfire l'ameaça, ma fer, e o mio braço com una, presa rapida e ostentata. Fu um ato piccolo, quasi involontario per lui, ma per me assomigli a un segnale, come quando um cane ringhia per delimitare o território. Não serve chei fata story, sussur, a mim. Ma la parola mi si vol. Addosso come um monito publicar. Me conduce fuori dalla, vista de Julian com uma, velocitate non, laciava spazio ali, parole, eppure, nel camminare. Julian me porse, um biglietino com mano ferma. Não lo apri. Subito, sentivo sule dita lá carta solta, e o logo inciso in, modo discreto, e o nome escrito em caratere, semplici Julian Blackwood, e o mil mundo se era diviso, em qual fragmento de carta, trail prima, e o possibilidopo. Lui não fez alcuna cheina, não me rubi, la serata. Me restitu, la mia dignità com um gesto che não pretendeva nula, in cambio, come se estesse solo sistemando um peso, do mil passato mil garde, um seno gentil. Poi torn, verso isso oi, impegne, e la sala se rempe, de suone, novamente. Restai daetro la tenda. Assenteria o mil, respiro che cercava de tornare, a uma normalità che, não sembrava la minha. Sapevuchei, quella sera, non sarebbe stata. Solo um evento, sou che. Sapevuchei qual cosa, qualcos outros che não, era stato ancora dichiarato. Estava cominciando a expostar-se, se que esta história te está aprendendo, dimmi da quale se tá, me stai ascoltando. Me peasse imaginare, a fax ditro scemo. Rifletendo a distância de an, me rendo conto, che quel biglieto, fu solo la prima tessera, de um mosaico che me avrebbe costretta, a guardare meglio la crepe dela, mia vita, ma prima, che potessi, a Ferrari lá, matonela successiva. E o mil passato reclam, la cheina com uma, fosa chei, não aveva nulla de elegante. La nostra vita matrimoniale. Condou, com ai suei piccoli rituali di controllo, la sui parole, ripetuti a memoria, lá, concessione che non sapevo pi, quando avevo smesso de fer. Se ai se amo sposati, 25 anni fa, non per amore fol e travou gente, ma per motivi, che allora, sembravano. Sensati. Fletcher aveva presentato e o matrimônio, come uma celta pragmática. Dio famigli, um acordo, uma certa estabilità. E stato facile, all'inizio, lasciar-me convincere, avevo 20 anni, um lavoro part-time, e lá mania de construir, qualcosa che somigliasse a casa, e lui, aveva la sicurezza o, almeno ele apparenza de essa, me disse parole, che sonavano, come promesse, protezione, sicurezza, cura. Eu risposi com, a minha, giovinezza. Se trate, de um compromisso. E o Lufete pensando chei. La couse se potessero plasmare nel tempo. E primi, anni non furono, deu tutto cativi. Sei furono risate. Piccol, fughi, e machina. La musica sum, vecchio stereo che, rimbalzava suliperete, e una sensazione ingênua de projeto comune. Ma la dinamistica cambiarono gradualmente.
quasi imperceptibilmente. All'inizio, la decisione, uma dopo ele altra, venivano prese com a sua firma, pouco visibile, in agni angolo dela, casa, dal conto corrente, alle mi uscite, dalla lista dela, spesa alle relazioni con l'amici. Lá, concessione che, avevo pensato, fossero reciproche. Presto se rivelarono, monologhi in cui eu ascoltavo. Fletcher era uomo de meses età, com sorriso calculatore. Sapeva quello che, voleva i, ancora de pi, sapeva come domare, la resistenze altrui, com a voce morbida che aveva, riusciva a rendere a limitazione, ato de cura. Non servitei faz senate, disseva quando contava la uscit e embaraçante. E quando insurgevo, era capaz de usar l'ironia come uma lama sotalchei faceva pi, male de rimprovero. Lá sua estratégia se articulava em passe piccoli, isolare, ridurre lá, risorse, simplificare fino, ao ponto em que la micelte sembravano de luxo. Ricordo uma matina de novembro, com o cielo de quella se tachei, prende colore piombo. Quando me resi, conto cheio mil, conto era diventato, piccolo numerino, su una carta, cheio stessa, non potevo, consultare, senza eu, su permesso, era stato fatto com, gesto cus, naturale, che all'inizio non, lo riconobbe come contralo. Me senti stupida, ma non fu solo la finanza. Era cheogne mia, parola veniva, pesata come valore da scontare. Alcuni seri, dopo seninquei, lui me apresentava ad altri come mia mogli. Ridendo de search, idiosincrasia, mia, tornava a casa e trovava lá. Stans bien, come, se niente fosse acaduto. Sul comodino, uma lista dela espesa com qualigrafia de Fletcher, come se avesse curato la trama della nostra vita pi, da mi. Non voglio che suone, come lamento fine, a, si, stesso. Nei giorni in cui mi movevo tra la mura de quella casa. Serano sempre lampi, de autocontrolo che, mi ricordavano. Che non, ero inerme, piccoli, atti di resistenza. Sottili come, fili d'oro tra la pagine, de vecchio libro. Nascondevo alcuni, saldi, in posto, che sapevo solo io. Escrevevo, letter che, non expedivo. Tenevo diário in cui, aminotavo, domande che non osavo, por riade alta voce. Erano gestiche non cambiarono imediatamente. A mia condizione, ma mi tenero ancorata mi stessa. Eppure se era, nella mia storia prima, de Fletcher, capitolo che spingeva. La sua ombra su tutto, quello che vendopo. Julian, se aí, eravamo incontrati ao colégio, em una de que o auli, che odoravano de café, e libre. Lui sembrava sempre pensare, cheio o mundo fosse una possibilità da explorar, não labirinto de barriera. Rideva a piano, come se fosse habituato a custodire fiducia excentrica, per periodo, tutto sembrava fácil. Parlavamo de sognice, allora não avevano, ancora, chiato, la crepe dela. Realtà, eu, desiderio, de viaggiare. Uma casa com glioguete raccolte dai mercati, uma cozinha in cui poter, udire risset, che passavano de mano em mano. Me propôs com simplicità, come se offri luogo in cui riparar-se. E o accetai com la convinzione che non, sempre la story sono destined a durare. Ma quando sono veri, lufano em modo resistente. Poi arrivarono la pressione esterne. E o padre de Julian, Charles, era uomo com, e a sua ID, com uma rite de relazione e una morbosa attenzione alle apparenze. Quando se accorse della nostra intenzione, cominci, a tessere uno sonario, fato de ricatti sottili. Opportunita lavorative negate. Se Julian perseverava. Converse Johnny, cielo de pingevano, come Giovanni, irresponsabile, se não avesse accettato certe condizioni.
Seai fu um momento em que tudo seai se transforme em um ultimátum. E segue-lhe o projeto, e segue-lhe la família, e segue-lhe o richiu. Sembrava dir, la vita, dietro la sua presença, e Julian, Giovanni e Force, incapaz de combater lá sua paura, de perder pi, de quanto já temeva, ceder. Quando rimas incinta, em qual breve espaço de incerteza e felicitar, tudo sember, fermar-se, per um segundo. Era um segredo. Te custodivamo. Como um tesouro fragile. Composte sal de mar, com a certeza. Che, qual cosa sarrebê. Nato, vedevo eu, futuro em uma, luz diversa. Non solo noi, ma qual conoscei, avrebe. Portato avante, uma parte de noi. Quae sogno doer, trisetmani inqueiu, destino sember, ger carcam, a nostra frágil joia. Dopo setmani vem. A rotura definitiva. Julian decise de andarsene, o meglio. Decidemo insimei, che sarebei, stato, meglio per entrambe, prendei. Strad separate, ma la veritae che fu uma. Decisione che mi lassi. Sola portare o peso de uma celta che não. Avrei potuto, altro che subire. Quei giorni, culminarono in uma, perdita. Che sigil, ai nostri, destini. Era uma celta che mi fu, presentata come, inevitabile. Uma strada che dovevo, percorrere per non compromettere o futuro, de lui sato la pressione do pai. Fu un abrasione sua anima, non parler. Dei dettagli mi dai-se perché, non fano. Parte dela mi estorja pub biblica. Ma, posso dia, chemine, andai via com, e o senso de haver. Rinunciato a qual cosa, che não ero pronta, a perder permoutiane, quel sacrifice. Remais e uma petra chei, mi trecinai, daetro, nas costa, sato vestite, e buoni monier. Dopo que é o episódio, Julian, spar, literalmente dalla mia, vita. Não fu, um adio, com fooche, das fice. Fu lento de solver-se, come quando eu rumore de una città, se affievolisse daetro, uma porta. E o me sposai com Fletcher pouco dopo, não era cello segles per, cancellare, Julian, piuttosto. Fu uma celta de stabilità, uma celta de sopravvivenza che, nella mia ingenuità, credevo potesse, curar a ferite, ma certi ferite, não se recussionam, nella fretta, de construir um rifugo, diverso. Nei primi anni del matrimônio, ogni tanto. E o pensiero de Julian tornava come um fantasma gentil. Lo imaginava incita lontane, com fax de vers e senza supir-te lui, in qualche modo, aveva continuato la sua estrada. Com glia anni, a nostra história com Fletcher presi o sopravvento. Um mix de obligui. Teatri sociali, e piccoli, abusicei, se camufavano da consigli. E mentre la città intorno, a noi cresciava, e se transformava grattacieli, che spuntavano. Café cheia privano come fiori de plastica, nome che cambiavano-la. Mia identità se assottigliava em um elenco de ruoli. A segnati, seai sono ricardicei, porto come assa preziosi. A minha mãe, infilata nela. Sua mentra caminavamo, per o ponte ao college. Uma fotografia sbiadita, de Noide com, ai capelli, arrufati. Um vecchio messaggio diário, cheio, de seva force, non, e questo, e, momento, e, che, eu, allora, non, comprese, pienamente. Sono detalhe che, nel tempo, rano assunto eu, sapore de sei che ero realmente. Uma persona che poteva seguiere diversamente. Marchei, per molte, ragione aveva celto, la via della minor, resistenza. Ecco perchei o gala, quella sera, fu diverso. Non solo perchei o mio passato. Se era materializzato in una figura che avevo amato. Ma perché ele ato de esser nas costa me recorde. Tu te lavou-te, in que avevo,
acetato de rimanere fuori dalla luz. In quel momento, la presença de Julian não era solo uma revocazione nostálgica, era uma domanda che mi veniva, posta senza veli. Mi stava cercando l'aveva detui, per la prima volta dopo decenni, qualcuno mi offriva lá possibilità di seguir-me de novo. Dopo quella breve interazione ao gala, a mia mente torna a una série de piccoli rivolti quotidiani che avevo tenuto per me, come quando, anni prima, avevo imparato a cucere e bottoni che Fletcher lasciava fuori posto. Non perché volessi bene, ma perché la casa dovevamo manterla presentabile. Oppure la volta in cui avevo preso il coraggio de andar em biblioteca da sola. Era stato piccolo atto de rivolta, ma mi aveva restituito briciolo de autonomia. Cei poi mi era servito come prova cei potevo. Ancora. Desideri per me stessa. Queste não erono, azione, eroeste. Erono, framente, de lavoro lento, de ricostruzione, interiori, cei. In quer mil, avevo iniziato molto prima de incontrare Julian de novo. E o resto dela serata fu succeder-se de formalità, discorsi, brindosi, sorrisi de circostanza. Fletcher parlava com a voce che, utilizava quando voleva impressionar gli altri, misurata, piena de pausa estratégica. Eu ascoltavo como se fosse ospite em una sala cheia aveva dimenticato de ser la podrona. Alla fine, ritornamos a casa em silêncio cheio. Pesava come uma coperta umida. Dentro la bolsa, e o biglietino de Julian era rimasto ao riparo. Piccolo segreto che, per uma volta, não me aveva fatto provare vergogna. Dormi pouco quella notte. Non de insonia pela festa, ma per uma espécie de excitazione mista. A paura-se não me prendeva, espesso e pure. Come sempre, la mattina porte, com cella routine, e o café lento, a rádio lontana, la casa che se svegliava a fatica. Fletcher Risk, presto per andare in ufficio. Luvide partire dalla finestra com a sua valigia rigida e quel portamento che mi aveva fatto credere. Per anni, ciò che la relazioni potessero essere organizzate, come una scaletta de impegni. Mi avvicinai ao bancone dela, cucina e presi e o biglietino. Lo guardai ancora, e o nome, e o logo, e o número solo, numeri che rimandavano. A una voce possibile. Non che amai. Non subito. Safu sempre quella voce interna che mi cedeva. Sei sicura de avere e o direito de disturbare. Passato che sembrava cus, poveroso, ma insieme a quella esitazione si era, pi, forte, la sensazione che qualcosa stesse per mudare. Decisi de não affrettare o passo. Per la prima volta em anni. Permisia-me estessa de guardar e uma possibilità senza buttar vis, só para per paura de perdê-la. Nei giorni seguinte, ritornai a piccolo rito che mi era necessário. Andai ao Blue Moon. Café che aveva una facciata in vetro e tavoline de legno consumato. Tra ele aroma de café torrefato e o brusio del convertigione. Apri o meu diário e escrevi. Non cedevo, ele approvazione de nessuno. Escrevi a lungo, senza censura, prendendo a punti su mio passato, suli mi paure. Succee, che avevo, perso, e succee, che avevo, voluto proteggere. Era ato quasi liturgico. Parou-lhe su carta per ter insieme siei, che nella mia testa oscilava. In quel pagine, riaffiorarono, e dettagli che avevo, tentato de ter lontane. La voce de mio pai che mi consigliava prudenza. La sensazione della perdita che, si era posata, come polvere, su agne celta successiva. Scrivere non risolveva nulla, ma mi dava senso de controllo che non avevo mai trovato. Neo conversazione? Can Fletcher, lui rendeva ogni dibattido. Teste, uma prova em cui sarei, sempre risultata,
menos che adeguata. Iu invesse, com a pena em mano, potevo definire e contorni dela. Mia, história senza che qualcuno, li riscrivessi per me. Fui uno, de quei pomerighe, de escritura che me arrive, messaggio da lá, mia vecchia. Amica Rebecca, avevamo studiato insieme, e a che si lá nostra amicizia, se era fevolita, congliane, agni tanto eu. Filo se tendeva, e poi se alentava de nuovo, se stata ao gala, chiese. Tio vista de spauli, sembri pi, libera, sera uma, sottigliese in quella, frase che mi fusi, sorridere. Rebecca non, era uma dana propensa a lusingue, e o suo comento era sincero, quasi crudo nella sua verità. Risposi com uma menzione neutra, e poi tius, eu, telefono. Era curioso, come gli altri potessero, legariin mi cosicei, e o stessa faticavo a riconoscere. Forse, guardando-me da lontano, Rebecca scorgeva una, distanza trecei, che avevo interiorizzato, e la radiz dei mai desideri. Io, invece, ero sempre stata brava a chiuder la porte, dietro e mai passe, per evitare che o vento portasse via pese de me che. Ancora non ero pronta a ricomporre. E o jornal in quei ripresi e o biglietino de Julian fu un mercole nel mio palmo. A carta sembrava pai. Che, um simples che peso de cartãozinho. Era uma promessa aperta, né, pai? Né, meno decisi, te avrei risposto alla sua ricerca, ma não em modo impulsivo. Dovevo prima capire se ero diventata nel frattempo e cosa avrei voluto. Che fosse lá, mia vita da adesso in avante. Não se tratava de um encontro per reavvolgere, e um nastro, ma de um opportunita, per misurare, la mia fosa. Io, taxi che mi riporte, a casa quella, será através, lá se tá com a calma de sei sachei, la luce non, esaurirano, mai loro bagliori, seduta. Com a borsa trei a gambi, percepi a cita come um palcoscenico chei, poteva esser teatro de molte story. Apri a borsa e rinovai-o, contato com quel biglietino. La letter sembravano pi, composte adesso, come se io tempo avesse dato loro senso. Eppure, quando entrai em casa, la quotidianità me couse com a sua rotina tagliente. Fletcher me solou, com um sen e senso non not, e o meu stato de ânimo, o fingeva de não notá-lo. Não feixe nula, de eclatante. Não gli disse cielo, avrei laciato, non urlei, non minaxiai. Presi o mio diario, misiu biglietto tra, la pagine, e laciai cheiu, tempo facesse, e o resto, sapevo, per, in maniera. Pi, profonda de quanto avessi ammesso a mistessa fino, ad allora. Che tener quel. Biglietino significava tener aperta. A porta qualcosa te avrebbe, rixisto coraggio. Non sapevo, ancora quali, diresione, avrebbe, preso, tutto questo, ma per la prima volta dopo molti anni, sentivo ele eco de uma certa possibile. La tensione nei giorni, successivi, não era pi, soltanto mia. Me pareva de sentir energia nova nel modo in cui, guardava lo specchio, nel modo in cui, rispondeva ao telefono, era o consciente de ogni piccolo attucce, mostrava lá mia autonomia. O siri senza, chiedere o permesso, riservare o denaro che. Avevo messo da parte, rispondere ao messaggio senza, consultá-lo prima com lui. Erono framente. De libertar. Che costruivano. Uma escala, ancora fragile, ma almeno visibile. E mentre costruivo quella escala. Sapevo che, la mia celta avrebbe, inescato reazione. Fletcher non era um uomo che só portava lá. Improvisi deviazione. Dai percorsi, stabilite. Per quanto me riguardava, per, la vera domanda non, era tanto cosa avrebbe, fato lui. Ma cosa avrei, fato eu quando eu confronto sarebbe,
diventato, ineludibi. Avevo imparato, ce la paura pai, grande non, era il possibile, falimento, bens, il non, esser-mi, mai messa. Alla prova, pomeriggio, tornando dalla farmacia, trovai uma busta appoggiata su tavela cucina. Dentro c'era uma estampa del articolo, de uma revista aziendal, che enunciava eu nuovo se e o Julian Blackwood, uma biografia e alcune fotografia. Sato, uma nota escrita à mão, o laciato e o mio biglietto. Se vos já, prendiamo-se um café e parliamo senza fretta. Não se era nula de provocatório nela caligrafia. Era solo uma mão che sapeva attendere. Estava per rispondere, quando senti o rumore della chiave nella serratura. Fletcher era tornato, posa lá apenas senza. Fini de compor la frase. La casa de colpo sembra teatro, che non volevo pi interpretare. E o resto dela, giornata si svolse trapicol, fessure de normalità e la sensazione crescente. Che, vento avrebbe potuto strapare via il velo chei, aveva, coperto e o mil, volto per anni, non chiamai quel jornal, não ancora, ma mi avviarono. Verso uma. Decisione, chei, a que si, silenziosa. Aveva io, sapor irônico della rivolta. Ero pronta a encontrar qualcuno chei. 30 anni dopo, me guardava como se potessi. Ancora esser la pessoa chei. Avevamo imaginato a loura. Não era uma promessa de salveza. Era simplesmente la possibilità di riprendere la parola. La mattina dopo, missi o bigliettino, nel portafoglio, proprio sopra uma vecchia, fotografia de quando era o Giovanni, com il vento trei capelli, e o sorriso senza riserve, tio si porafogli, com o stesso gesto che facevo agni mattina, quando o sivo não avevo, ancora deciso come. Avrei mosso e o próximo passo, mas sentivo chei. La mia vita stava per cambiare. Registro, e fu proprio mentre percorrevo, quella piccola strada che collegava la mia casa ao lavoro, com i passi che cercavano de tenere o ritmo justo. Chei, senti, che lá, porta do passato, se tava chiudendo, non per forza, verso lieto fine, ma verso la necessità di seguire. Era lá mia decisione, da apprendere. E per la prima, volta in moltissimo tempo. Sapevo che ele avrei presa per me stessa. Era lá mia decisione da apprendere. E per la prima volta in moltissimo tempo. Sapevo che ele avrei presa per me stessa. E o pomeriggio del nostro incontro Blue Moon fu chiaro, com uma luz che entrava oblíqua attraverso i vetri e designava strici, caude, sui tavolé. Julian arrive, em ritardo de pochi-minuti, com a mani libere e uma giaca che non urlava, richeza, machei, sapeva comunque. De cura, se ceder de fronte a me com sorriso misurato, e per um attimo temete che lá, scena potesse trasformar-se em una de quel conversazione. Intrisi de rimpianto che non portando da nessuna parte, invesse, la sua prima, coisa fu ringraziamento semplice. Sei, venuta, non chiesi spiegazioni, não inise, com frase da romanzo. Mi garde, come xixi é de permesso, de entrar em uno spazio íntimo iu, stranamente glielo concessi. Se era nel su, esguardo uma stancheza che non. Era do remorso puro. Era lá stancheza de che aveva, cercato per 30 anni, e se era convinto a volte che cert traxi. Se fossero perduti, tiu cercata, ripete piano, non per costringerti, anula. Perdiste te non, o mais messo de pensai, a sei, che e stato, e a sei, che, poteva esser. Gliene de edi, conto soltanto a lora, quanto avevo bisogno. Non di spiegazione tecniche, ma di ascoltare che, qualcuno aveva portato con sé, e o nastro passato come uma coisa
seria, não come um souvenir da mostrare nel festi. Racontai a parole somari quello che non avevo dito a nessuno. E o peso de Kegliani. Lá, perdita, cei me aveva segnato. Lá, celta cei avevo retanuto inevitabile. Não seu si dettagli, me disse o nome de luoghi che non volessi, rendere publici, manteni o racconto. Greso, essenziale. Julian ascou, sem as interrompere, espesso chinando appena la testa. Come per raccogliere, ogni parola, e metterla in um cassetto. Che non potessi pi, isser sequestrato. Quando fui o sul turno, non cerchi, de remover la colpa, com parole imponente. Ametteva lá pressione che aveva subito, la facilità con cui o pai aveva condicionato la sui celti, e o modo in cui lo stesso, Giovanni spaventato, aveva rinunciato a una parte de sé. O esbagliato disse e que esta parola, cus simples, me colpe come uma porta. Che, se chiu de malocha, entrare, aria nuova. Mi spighi. Senza ostentazione, che, da tempo aveva costruito attorno a sé uma ritir. Che gli permetteva de fé, verifiche non per spire. Disse. Ma per non laciar se volare via persone importante. E a misi che qualcuno, nel corso degli anni, aveva reso difficilique tentativi. Te cercava da Trentiani, ripeté, ma non tutto, e stato semplice. Non lusciesi subito, ma, e o fato chei, avesse trovato, e o modo de rintrecciarmi, scossi-me una, curiosità, quasi infantaio. Volevo supir come, lui sorrisi com, uma tristeza, che me fise abbassare o esguardo. Se hai sono, persone chei, lavorando per che, a história não se perdano. Disse, a volte sono amici, a volte sono contati che non. E nella lista del cose chei. O imparato, se occhi, chei cert, barriera. Não se sollevando da sole, não de lum, su nome, su mecanisme, não era um esperto, a mostrar-se era um amo che aveva fatto il suo percorso e che ora mi offriva, com discrezione, oportunita de restare sebbene avesse capito che e o potessi rifiutare. Poi arrive uma parte pi concreta e o lavoro, lo disse come se propone uma mano per sair uma escalinata. Non uma salveza, ma um meso. Se é um rolo, spighi, não perdarte, privilegi, ma per che, penso che, tu obbia cose da dire e da costruhai. Non voglio che. Tu, senta a elio biligo, de acetare, voglio che. Tu sapia, che se é, um posto, dave potre che, ricominciare, aguardare, e o mundo, com naiteio, e ausque, parrel, de um projeto che, riguardava comunicazione, iniziative, che valorizzacero, experienze rele, persone chei, avessero vissuto, situazioni complesse, e ne, avessero fato forza. Non sit, numeri, non offer, dettagli de stipêndio. Milassi, invesse, elharia de uma proposta concreta, e um biglietto com, e o nome de um assistente. Margaret e Senza insistere agiunse. Prende-te o tempo te serve. Parti da Blue Moon com a testa pena de domande, e o Quaripi, legueiro de quanto avessi previsto. Tudo seiai, che Julian, me oferiva, poteva esser rifiutato, misconeciuto, o persino tradito. Mala, possibilitade provar-se-me sember. Um dono che non avevo, provato a chide. Tornai a casa com a bolsa pai, pesante do mil solito non dioguete, ma, de penserice pesavano, e cei tu, tavia non, afondavano. Ai, giorni seguenti furono, intrexio de piccoli rivolti quotidiani. Telefonai a Rebecca, tornai a parlare com lei, come se parlerebbe com, uma sorella senza macere,
senza mediazione, lá de si do biglietto do café, della proposta non la pregai de dar-me consigli, legali o nascos, lascesi solo, de ascoltar-me mentre prendevo. Decisione, Rebecca, cei negli, Anne, era rimasta anima pratica, me respous com simplicità. Fai-se ai, ce te fa sentir, menos sola. Quel consiglio bonal fu, nela sua imediateza, la coisa pi e o tio do mundo. Malaquete era solo uma trégua. Fletcher, non, era o homo de grande geste espontanei, come em si, a fer que o picou, cousi sano, de contralo, telefonate interminabile, commenti sulla mia apparente inatività, domande sulla strana serata gala. Em casa, e o clima se fisse denso. Quando mi scesi diretamente fosse stato l'umuscemi, aveva lasciato eu biglietto, cercai de não mostrar-me tremare. O noce se chiama Julian Blackwood, disse com calma. Lui curve, alabrain uma esmorfia voleva a somigliare, a desprezo. Altro ritorno dal passato, disse, e la parola paz, come se nulla fosse. E o jornal in cui Fletcher cominci, a mostrei una forma de vera hostilità, fui inaspettato per forza. Trove, e o biglietto nella borsa, mentre escartabelava per trovare la chiave della macchina. Non o aru, ma silêncio gelido cese nela, cucina. Garde, e o peso de carta com la stess, foga com cui, qualcuno leg, uma sentenza. Ha intenzone de meter-me embaraço, chiese, fredido. Não fer, exemp, agiuns, poi, eu lo guardai, e dentro de mim qualcosa se estaque. Não é esimpeu, respose. Não é joco, é só biglietto. Da quel momento lá nostra convivenza se incrim em modo reale. Fletcher cominci a controlare la corrispondenza com major insistência. A scedere perché usciste senza dire davandavo, a insinuare sete iniciative, potevano, costar-se não me pique, não era mais stato homo de chiaf, mas se era ne uso del denaro, e del silêncio uma, violenza total, cotidiana, te rendeva la giornate, campo minato. Iu, te perane avevo convissuto, com queixa forma de potere. Ora vedevo la crepe com majore chiareza, e soprattutto, iniciavo a não voler pai, ajustare ogni crepa com pocinza. Allo stesso tempo, Julia não escomparve dopo e o café. Margaret mi chin, com uma delicateza, mi piace subito. Verai, te encontra-se com alcune, membri do projeto, senza fretta. Possiamo prendere café e parlare de come ti piacerebbe. Contribuire, li incontrai, persone veri, não eroi. Grupo heterogeneo, alcuni com passato de impegno civile, altri com experienze, personali chei, rendevano, e o lavoro chei uma opportunità. Non mi buttarono in rouli de prestigio, mi scissero, se avessi voglia, de meter insieme aide, de raccontare uma storia che potesse aiutare alter persone, a sentir-se menos soli. Era lavoro che mi sembra, surpreendentemente, fato per me. Accetai, com prudência, decisi, che avrei iniziato part-time, mantenendo la mia autonomia e controlando i passi. Fer quel, primo colloquio, medido senso che non avevo provato da Anne. Io piacere di esser valutata, per sei, che sapevo. Fer, non per io rolo che mi era stato attribuito. Era come ricevere peso de me che qualcuno restituiva. Senza fretta, senza pretendere che fosse guarita dolo de aldomani. Fletcher non rests in silêncio. Lá a sue reazioni furono crescendo de sussurri velenosi, minaxi velit e piccole umiliazioni publici. Non serviva, disseva davanti agli amici. Che ti facessi vadir. Me chamava com diminutivo me facevano sentir repícola. Comentava e mae vestiti,
com ironia tagliente. La sua tatica funeta. Ridurre la mia rite de suporto emotivo e convencer que potesse ascoltar-lo cei. Eu estava facendo celt aventar. E o mio lavoro, per lui, era um capriccio. Fu allora, che vem a gala, qual cosa, che, non, mi aspettavo. E che avrebbe cambiato, la carte in tavola. Julian, com sua calma da uomo che imparato a não gridar, me mostra. A prova de uma interferência. Não la mostra. Em modo cenográfico. La poguer, su tavolo com stessa cura com coi, se porge um objeto frágil. Erono documente. Correspondência. Traxe de richieste. Che erono, state devet. Julian Spig, senza voler, adentrar-se, in tecnisime, cenel corso degli, ani qualcuno, aveva fato esse, che la surriceste, não, arrivassero, a destinazione. Che, indirisi fossero cambiate. Che, segnali. Se fossero smorzate. Não, sochi, obia fato tutto questo, fino in fondo. Disse com honestà. Mas se eis sono, prove de interferência. Quando me pau, de ostacolinel sui, risseste, senti o sangue gelar-se de novo. Não perché não teme-se. La possibilità che Fletcher fosse coinvolto dopo, 25 anni sem. La possibilità me era familiar ma, perché, a realtà, de quegli anni de silêncio. Cominciava a de haver um senso diverso. Não era solo cheio me fossi allontanata, era cheio qualcuno. Aveva costruito muri per tenermi lontana, da seai che poteva ridar-me voce. Giuliano disse colpevole. Não é quello e o su style. Disse, che search anomalie puntavano, in una direzione, e che, se volevo potevamo, aprofondare. Eu, che avevo, passato a sopportare, per la prima, volta rispose, senza timo. Es, la volta rive? Nel modo pi, cotidiano possibile, non si hai furono, sim, da film. Nessun crescendo orchestrato. Nessun malinteso publicizato. Sei furono, documenti chei, misero, insieme um puzzle. Entreite. E o site fuori posto. Segnalazione anonime. Nome chei, ricorrevano, in conteste chei, não erano, locali. Não estou. Ilustrando, mecanismi legali, o procedure. Dico soltanto chei, quando lá. Imagine furono, messi uma canto all'altra, a história de manipolazione de informazione prese um senso compiuto. Lá scoperta de queste coise fu, uma liberazione. Non pesce credevo, e um destino chei, me avrebbe, restituito tutto de colpo. Ma pesce finalmente, avevo dati concreti. Che, mostravano come. In pi, de uma occasione, qualcuno avesse celto de manipolare a mia história. E o resultado fu uma reazione a catena. Non fu um arresto instantâneo e espetacolare. Se hai furono, ac certamente, richeste formale, persone che, parlarono, e um pomerigio de fine stat, bussarono alla porta, gli uomini con espressione professionale. Non ero in piedi, com a boca espalancata davanti. A uma máquina dela, justiciate, portava, via il o passato. Mas se era movimento. E nós guardavamo. Fletcher non reage. Bena. Lá sua surpresa se transforme. Presto em rabia, põe o silêncio de chi. Vede lá, sua machura inclinar. Non voglio celebrare, nulla de chiacheante. Voglio ricordar. A sensazione che, provai a vadir quella, fessura nel sul, contegno. Um homo che aveva. Sempre creduto. De poter administrar aquela verità. Quando qualche giorno dopo, la notte si parlarono de indaginaviate e de um homo sospettato de irregolarita, legitade ativitas endali, lá a città non fu imediatamente interessata alla mia storia. Ma per me quella não era la fine della vicenda, era el início della responsabilità. Vide lá,
sensazione di liberazione mescolar-se a uma estanceza nuova. La libertà non arriva, senza eu, preso de guardar infata eu. Passato, senza dover, rispondere, a domande te avevo, preferito, non por mim. Fletcher fu portato via em modo sobrio, senza fanfare, la sua dignità, che uma volta se spaxiava perfosa, se era consumata, come um tessuto, troppo, usato. Não essendo questo, raconto judiciário, não me dilunguer, su proceder. Dico solo chei. Dali seneri di anifete de contralo, qual cosa se esmoce. Quello chei, cego, fulá, celta vera. Non fetiniente, de teatrei. Não insistete per uma denúncia solene, em piaça. Portai via. Lamicose, piano, come se fa, quando se vuole evitare, de fer rumore, ma se satei, e rumore, não epi, opzione. Con, eli aiuto di, Rebecca, chei, mi ospici, qualche, not, e com lá, discrezione de Margaret che aveva, avuto lá premura de trovari uma, piccola casa em afito per me, la siai quella chei, era stata perane, la nostra casa. Não fu, uma fuga. Fu, pi, reapropriar-se de no espaço personale. Portai com meio diário, alcune foto, vecchio orologi, chei Giulio, mi aveva regalato, anni prima, e chei avevo, mantenuto, come mistero, che non avevo mai voluto, svelare. E o primo apartamento da sola aveva una finestra chei, guardava cortilei interno. Não era grande, mas aveva uma luz Chanel. Tardo pomeriggio, se alargava e rendeva la perete. Menos pente. Per la prima volta in Gessene, fui padrona de Siglier, la televisione Chenon, avrei guardato, de riornere, e vestite senza sentine, e o judício, de decidere cosa senare. Queste cose, aparentemente banali, erano atti di emancipazione quotidiana, che mi reimpivano, la sera de uma soddisfazione nuova. E lavorò can Julian Inisi, can Piccoli, compiti. Non mi nominarono direttore di nulla, mi affidarono uma rubrica, mi scesero de raccogliere testimonianze, de projetar encontri. Mi nominarono com I. E o meu nome, não come lá. Maglid era uma diferença chei. Pesava como uma armatura restituída. Margaret era ela, com a sua cortesia neta. David, colega chei, se ocupava dela produzione, se mostra, paciente e atento. Não sou de ar, se fosse amor e olinise. Erano, piuttosto. Incontri, chei restituiscono, senso ao tempo, briciole de fiducia, chei, se acumulando, cone o lavoro, arrive, aquei lá capacidade gestire denaro, com uma nuova, com sapevoleza. Não entro em cifre e não vou glial transformare. Questo in, manuale finanziario. Racconto soltanto che imparai, aguardare e conte com, os que diversi, a scedere senza vergogna spiegazione e a riservare risorse per. Non, fut tutto, semplice. Sei furono, visite de avvocati riunioni, discussioni con persone chei, avevano preferito, non esporsi, mai o punto fute non, era o pi, sola, era uma rete diversa. Non basata su impadronice de mi, mas su respeto del mi celte e della mia história. E mese passarão no cão, lá lungueza de chi, reconstruísse orologio, ogni, engranagio, richiese, tempo, encontrai Dan e o homem che avevano portato via pese dela, loro, giovineza, e li avevano riconsegnati, come experienza. E o projeto che curava o CEP, trovare ascolto per Shannon. Era uma página de teoria. Era o racconto de vite, fet cose semplice ma importante, modirai tavole rotonda, escrissi teste, chei, raccolsero voce, aiutai a definire uma campanha che, pontava non, a salvarima a raccontare. Lavorare non miguar, dali ferite, ma medid strumenti, per convertir-lhe in parole. Che, potevano,
contare per altri, e Julian rimase, ao mil fianco, in modo che non sembrasse un salvator. Non risolse ai mai problemi in una frase. Sei furono momenti in cui litigamo, in cui la differenza do passato tornarono a farsi sentire. Ma erano discussioni che non avevano l'intento di riscrivere. La mia storia cercavano, piuttosto de dissegnare uma nova regola, uma convivência fata de celte consapevoli. Non excelsi lui perché fosse eu mil refúgio privilegiado. Lo excelsi perché, com lui, existeva uma proposta de vita que não pretendeva de plasmar-me secondo modelli altrui. Lui, dal canto suo, faceva ai conti com sei fantasmi dela. Sua família, com sei, chei, aveva seduto. Com il senso de culpa per la perdita. Non glielo, o mais chiesto, de pagare per il passato. O chiesto soltanto, lá sua presença adulta. Passarono, dio anidolo cita dal nostro vecchio, apartamento prima, chei parlassimo, di una seconda cerimonia. Non furono, dio an perfetti. Nessun tempo lu. E, seai, furono batbeck, incomprehensione, giorni in cui preferivo ster sola, ma furono a che giorni in cui scopri il piacere del piccolo alleanze. Rebecca che veniva a pranzo. Margaret che se congratulava per uma apresentazione. David che mi lasciava piccoli messaggi di incoraggiamento. Queste persone non mi diedero la perfezione, mi diedero il coraggio de continuare. Quando havemos lá a possibilidade de pensar a uma cerimônia, decidemos de farla sempre tei, era importante permitir não fosse uma réplica do passado, mas a uma celta consciente. Invitamos pochamic, pouca cenografia, e celso um habito xenon voleva nascondere nula, um tessuto chiaro, line morbid, senza paillettes, né? Artifice. Era um habito. Chei me raccontava, senza urlar. Julian Migardi, com gli ao que che avevo imparato a riconoscere. Luz e respeto, senza voler possedere. La cerimonia si svolse in un giardino che profumava de gelsomino. Serano cedi sistemati com cura, fiori raccolte come fossero doni, e musici che sapevano de tempo ritrovado. Não fu uma xaná da film. Fu, piuttosto, uma de Chiarazone. E o lu guardai e pensai a tutti, la volte in cui avevo celto, la estrada dela, minor resistenza, e a come ora, per la prima volta. E segliesi, colui chei, mi stava canto perché, volevo farlo, não perché avevo, bisogno de esser proteta. Sei aí fu, um momento de silêncio. Quando davanti a, cessei, era caro. De si, soltanto, se não, se era, retorica. Se era, consapevoleza. Dopo la cerimônia, la vita non se transforme, in un idílio senza omber, la omber si ai furono, e si ai sono tutora. Ricardice ritornano, giornem quei rivedo, vecchi pauri, ma se há que qualcosa, de novo che me accompagna, lá, pratica cotidiana dela libertar. Não é uma condizione assoluta, é um processo imparo ogni jornal a defendere la mia voce, a non justificar e o mil. Posto nel mondo, a dire, no quando serve, e esse, quando e o mil, desiderio. Me fizeram espesso, in questione, se perdono Fletcher. Lá a minha resposta não é neta, come um S, o no sei sono momenti in cui provo pietà per l'uomo che, o conheciuto. Uomo che celto e o controlo per che. Não sapeva gestire e o suvo outro. E sei, sono momenti, in cui la sua figura mi rapare come um S. Peu de sei, che non voglio diventa. E o perdono, permi e stato pi. Una decisione pratica che, um sentimento romântico, non volevo che.
lá sua energia continuasse a regulare. E o mio, presente. Cus, o celto de laciar andare. Nela, misura. In quei lu, se lá se andare, quando lá leg fa, e o sul corso, e lá vita. Prossegue. A la mia età o imparato chei. La seconde possibilità non sono miracoli chei. Arrivando dal nulla. Sono eu, risultato de peculiate costante. E o rifiuto de esser cancelata. E o coraggio de chiedere aiuto. E o tempo dedicato a costruire competenze, la gentileza data e ricevuta. Mi dicono chei, la nostra storia fa bene si. L'ascolta per chei, mostra chei, si pu, rinascere senza, cancellare e o passato. E credo sia vero. Não se trata de dimenticare, ma de imparare, a de abitare, e o proprio tempo, concelte migliore. Non voglio, chei o mio racconto, suone, come, uma lesione, e piuttosto la descrizione de percorso chei, pu, esser riconosciuto da chiunque, obvia vissuto una, relazione in quei, eu, potere era esbilanciato, la piccol resistenze, che, feci nascoste, private, quasi, insignificant son state, paradossalmente, a matonelli succoi, o caminato, per ricostruire, mistessa. E questo, e il messaggio, chei mi porto. Daiatro, non aspettai chei, e o mundo, te restauri. Inicia a restaurar-te, tu, davi puoi, e com chipu, a compagnar-te. Tal volta me domando come sarebbe stata, la mia vita se avessi. Fato alter celt, ma la damanda, não, serve, a colpevolizar-me, serve semai, come monito. La celt, non cancelando, e o dolore, ma passono transformá-lo. E cus, o transformato e o mil, o escrito, o racontato, o ascoltato, o aiutato alter, da nametere, insieme e pese, o imparato chei. La libertà econômica não, é miraggio, quando se construísse com fatiga, humildade e suporto, e o riscoperto lomor, come celta cotidiana, não come evocazione poética. Ora, quando guardo e lampadare, e non sono pi, daetro uma tenda, eu riflesso dela luz sul mio vestito, non mi fa pi, sentire indegna. Quel blu, sbiadito, chei, uma, volta portavo, per sopravvivere, e diventato. Eu ricordo, de tempo. Chei, o attraversato. Ora selgo tessuti, che mi piacciono, colorice, mi dano forza. Lavoro com persone chei, credono nela, dignità, disse ascuno, e ogni volta te racconto, lá, mia storia. Encontro, publicá-lo fátio cão, lá com sapevoleza, chei la mia, você, pu. Essa é runa guida, non, rimprovero. E Julian, e que caminhando, comein, una vita, che non vuolo, enistilaire, la mia, autonomia. Se ai sosteniamo a vicenda, se amo compagne de tempo che non pretende perfezione. Não é, homo perfeito, e homo che, sbagliato, che riconosciuto, e propri errori, e che celto de esser diverso. Non lo ringrazio per mi, obbia salvato. Lo ringrazio per chei, mi dato la possibilità de seguire, e questa differenza, solta uma profonda, cambia tutto. Asci, ascolta queste parole, verei daer, uma coisa sempre chei, não sei sola, se senti chei, qual cosa dela. Tua vita, te está, sotraindo aria, não aspettare, chei o vento cambida solo. Cerca uma mão, aqui uma piccola, chei, ti, aiuti, a riordinare penche. Não estou oferendo, reset u, soluzione facili. Estou dizendo solo che sei esporonza. E che, la esporonza, e fata. Digeste concreti. Espesso lenti. A volte, impensate. La minha é uma história che parla de tempo. Viu messo ane, piante, riscrituri a che sorrisi. Ma ogni passo valeva. Se questa história te parloto, se riconosci qualche fragmento nel mi parole. Ti ido uma coisa. Condividi questo vídeo com qualcuno te potrebbe.
trovare conforto in queste pagine. Racconta la tua città nei commenti. Mi paesi immaginari da Dav. Veniamo tutti, come, e logo sei, acompanhe. E se vos já ascolter, alter story simili, se hai sono, altri racconti, sul canale, cei esplorando, vite, cei, ripartono, grazie per avermi, ascoltata cus, a lungo, e ricorda, segliere, ti stessa, e ato, che non smette-me, de portar fruto.